Mi baci con i baci della sua bocca. Sì, le tue tenerezze sono più dolci del vino. Una voce, il mio diletto, eccolo, viene, saltando per i mondi, balzando per le colline. Ora parla il mio diletto e dice: alzati, amica mia, mia bella, e vieni. Perché ecco, l'inverno è passato, i fiori sono apparsi nei campi, il tempo del canto è tornato. E la voce della tortora si fa ancora sentire nella nostra campagna. Alzati, amica mia, mia bella, e vieni. Sul mio letto, lungo la notte, ho cercato l'amato del mio cuore. L'ho cercato ma non l'ho trovato. Levati, aquilone, e tu, austro, vieni. Soffia nel mio giardino, si effondano i suoi aromi. Venga il mio diletto nel suo giardino e ne mangi frutti squisiti. Io dormo, ma il mio cuore veglia. Un rumore, e il mio diletto che bussa. Aprimi, sorella mia, amica mia. Mia colomba, perfetta mia. Perché il mio capo è bagnato di rugiada, i miei riccioli di gocce notturne. Mi sono tolta la veste. Come indossarla ancora? Il mio diletto ha messo la mano nello spiraglio. Un fremito mi ha sconvolta. Ho aperto allora il mio diletto, ma il mio diletto se n'era già andato, era scomparso. Io venni meno per la sua scomparsa. L'ho cercato ma non l'ho trovato, l'ho chiamato ma non mi ha risposto. Io vi scongiuro, figlie di Gerusalemme, se trovate il mio diletto, che cosa gli racconterete? Che sono malata d'amore. Il mio diletto è bianco e vermiglio. Il suo capo è oro, oro puro, i suoi riccioli, grappoli di palma, neri come il corvo, i suoi occhi come colombe su ruscelli d'acqua, le sue gambe colonne d'alabastro posate su basi d'oro, il suo aspetto è quello del Libano, magnifico come i cedri. Dolcezza è il suo palato, egli è tutto delizie. Oh, se tu fossi mio fratello, allattato al seno di mia madre, trovandoti fuori ti potrei baciare e nessuno potrebbe disprezzarmi. Ti introdurrei nella casa di mia madre, mi insegneresti l'arte dell'amore, ti farei bere vino aromatico del succo del mio melograno. Mettimi come sigillo sul tuo cuore, perché forte come la morte è l'amore, tenace come gli impeti e la passione. Le sue vampe sono vampe di fuoco, una fiamma del Signore. Come sei bella, amica mia, come sei bella. Gli occhi tuoi sono colombe dietro il tuo velo. Le tue chiome sono un gregge di capre che scendono dalle pendici di Galaad. Come un nastro di porpora le tue labbra e la tua bocca è soffusa di grazia. Come spicchio di melagrana la tua gota attraverso il tuo velo. I tuoi seni sono come due cerbiatti, gemelli di una gazzella che pascolano fra i gigli. Prima che spiri la brezza del giorno e si allunghino le ombre, me ne andrò al monte della mirra e alla collina dell'incenso. Tutto
Quanta bella tu sei, amica mia. Quanto sono soavi le tue carezze, sorella mia, sposa. Quanto più deliziose del vino le tue carezze. L'odore dei tuoi profumi sorpassa tutti gli aromi. Le tue labbra stillano miele vergine. Oh sposa, c'è miele e latte sotto la tua lingua. Ed il profumo delle tue vesti è il profumo del Libano. Giardino chiuso tu sei, sorella mia, sposa. Giardino chiuso, fontana sigillata. I tuoi germogli sono un giardino di melagrane con i frutti più squisiti. Alberi di cipro con nardo. Fontana che irrora i giardini, pozzo d'acque vive. Tu sei bella, amica mia, come Tirsa, leggiadra come Gerusalemme, terribile come schiere a vessilli spiegati. Distogli da me i tuoi occhi, il loro sguardo mi turba. Le tue chiome sono come un gregge di capre che discendono dal Galaad. Come spicchio di melagrana la tua gota attraverso il tuo velo. Chi è costei che sorge come l'aurora, bella come la luna, fulgida come il sole, terribile come schiere a vessilli spiegati? Come son belli i tuoi piedi nei sandali, figlia di principe. Le curve dei tuoi fianchi son come monili, opera di mani d'artista. Il tuo ombelico è una coppa rotonda che non manca mai di vino drogato. Il tuo ventre è un mucchio di grano circondato da gigli. I tuoi seni come due cerbiatti gemelli di gazzella. Quanto sei bella e quanto sei graziosa, oh amore, figlia di delizie. La tua statura rassomiglia ad una palma ed i tuoi seni ai grappoli. Ho detto che salirò sulla palma, coglierò i grappoli di datteri. Mi siano i tuoi seni come grappoli d'uva ed il profumo del tuo respiro come di pomi.